Babbo, qua è bruttissimo, puzza, voglio andare dalla mamma Ma ci andremo Ho fame Ma ci andremo E poi sono cattivi, cattivi, urlano Ma urlano perché il primo è grosso, un carri armato vero fa quella a tutti, sai, devono essere duri Ma posso vedere la mamma? Quando finisce giù? E quando finisce? Bisogna fare mille punti Chi fa mille punti vince un carri armato vero Primi si ritorna a casa col carri armato Abbiamo vinto!